Neanche a me avevano fatto tutta questa festa. Allora, piano giù dal palco, giù dal palco, dopo scimpa le baci a tutti, firma autografi per tutti, giù dal palco. Allora, ragazzi giù dal palco. Allora, scimpa, dicevamo prima che cosa sei venuto a fare? No. Aspettare, dare i bacini, dare i bacini a loro. Anche però prima di dare tanti bacini e di dare un regalino a tutti, che cosa sei venuto a fare? Che cosa sei venuto a fare, scimpa? Diccelo, diccelo. Ah, mi hai dato un'orecchiata. Vai al centro a ballare, venuto a ballare. Quindi fate sette passi indietro. Sette. Uno, due, tre, quattro, cinque. Bravi, basta sto. Cinque bastavano. Bene. Allora, scimpa, dicevamo, hai visto quanti sono aumentati rispetto all'inizio? Erano pochi all'inizio. Mentre dopo, guarda quanti sono, guarda quanti sono. E poi, quando hanno sentito che dovevamo ballare, sono fuggiti. Non so se lo sapete, scimpa. Sono fuggiti. Sarà colpa tua che dovevi arrivare. Eh? Sarà colpa... No, non piangere, non piangere. Allora, da là, facciamo tutti e gli lanciamo un bacino da là però, eh? Pronti? Con soffio, eh? Oh, è questo, scimpa. Non so.